Ehi ma dove vai? Io resto a casa. Io resto a casa. A voi lì. Ciao Mattia e anche io resto a casa. Un saluto a me non ho fatto terminare. Oi, vogliamo uscire? Io resto a casa. Io resto a casa. Saluti da Firenze. Ciao, sono Andrea. Sono di Catania. E io resto a casa. Anche Bonanni compra i grandi magazzini. Io resto a casa. Io resto a casa. L'acqua da Firenze. Dal gruppo Monopattine di Milano. Hashtag io resto a casa. Io resto a casa. Ciao. Io rimango a casa. Olga da Palermo. Io resto in casa. E schiena del Garda. Io resto a casa. Da Palermo. In questo periodo ricordate. Io resto a casa. Ciao. Dal gruppo Monopattine di Milano. Hashtag io resto a casa. A Novara. Io lo lascio a casa. E resto a casa. Gianluca. Io resto a casa. Roberto da Palermo. Mi chiamo Sara. E in questo momento dico io resto a casa. Io resto a casa. Ciao da Catanzaro. Porca. Ciao. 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 Ciao.